E' più buone? Ah, è tutto, è Nerone 04 Nerone 04 Sai che Nerone è una poca nuova? Si si lo so Ma sono ben fissi Fa bene tutto Ma se non lo so Non lo so Ma se non lo so Mi sono riconosciuto Ma non ho i ragazzi Ha tanti Gli mi sono anche Ma non c'è Quanto vuole Quando sanno in genere Toucha Ma anche coi Ma è arrivata Ma non è che Si è spento, si è spento. Gli hai fatto vedere dove? Se non varifichiamo... Vai vai che vola questo! Vai Luca! Si! E vai! No! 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 Guarda, guarda che effetto spettacolare! Però l'ho perso e lo schianto sulla pianta! No! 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 No!